Amore, è stasera che usciamo con la famiglia Perfettini? Sì, è proprio stasera. Ci saranno anche quelle belve dei loro figli? Penso proprio di sì. Beviamo questo amaro calice! www.nicolabrusco.com presenta la famiglia Perfettini E dimmi Romualda, come passerete l'estate? Mamma, presto mi scappa la cacca! Mamma, possiamo andare al parco a fare saltare le talpe? Io veramente non vedo l'ora che inizia il campo estivo, Così non avrò più i piccoli mostri in mezzo ai piedi E tu? Anche noi li abbiamo iscritti al campo estivo Andranno a fare arte, equitazione inglese e parapendio Sai, i miei cuccioli sono così dotati Ah, anch'io gli ho fatto fare un po' di inglese quest'anno Ma niente di che Sì, ma i miei hanno fatto il livello avanzato E avranno la certificazione Cambridge in settembre Sai, sono così dotati Mamma, Gigi mi ha bucato il pallone Ah, il calcio, che sport becero I miei piccoli giocano a tennis con un insegnante allievo di Federer Sai, sono così dotati Ma come fanno a studiare con tutti questi impegni? Ma hanno tutti dieci in pagella Gli abbiamo affiancato un ricercatore del MIT di Boston per le lezioni a casa Sai, sono così Dotati, dotati, sì, ho capito Ma i bimbi per crescere devono anche giocare? Il più piccolo ha scritto un articolo sulla teoria dei giochi Sarà presto pubblicato su Science Sai, è così Dotato, dotato, ho capito E io stavo pensando di fargli fare un corso di musica Il grande si esibirà nel concerto numero 3 di Rachmaninoff all'Opera House quest'autunno Sai, i miei piccoli sono così dotati Signore, prendete da bere intanto Una Coca-Cola zero Per me una tequila tripla con tanto sale e tanto limone Oh, la tequila Mio figlio frequenta un corso di sommelier di distillati messicani Il mio Gigi è più alto del tuo e gli piscia in testa Non credo Il mio è già 1,98 I miei prendono i tuoi a schiaffi A due, a due, finché non diventano dispari I miei sono in lista per un impianto cibernetico Per avere cinque braccia a testa Il mio piccolo sa già fischiare Fagli sentire Il mio fischietta tutta la discografia di Morricone In chiave di sol Fai sentire a zia Romualda Fai vedere Gigi come intrecci le dita I miei sono campioni nazionali di intrecciamento dita I miei nel tempo libero Danno fuoco ai ristoranti Oh, i miei sono maestri nella piromania Ah sì? Non ci credo Fammi un po' vedere Andate ragazzi Prendete questa tannica di benzina Un accendino E fate vedere a Romualda quello che sapete fare Dove sono i pazzi criminali Che hanno dato fuoco al locale Incendiando tutta la pineta Sono quelli laggiù Sono solo in quattro Se oppongono resistenza Riempiteli di mazzate Io non lo trovo per nulla divertente Mamma Abbiamo sgonfiato tutte e quattro le gomme Della famiglia Perfettini Bravo piccolo Adesso andiamo a casa Adesso andiamo a casa